Ciao ragazzi, mi hanno stuprato Vedete gli occhi, vedete la faccia Ci sfidiamo a questo gioco La cosa bella di questa sfida è ovviamente Che è secco e truccato Benissimo, tra l'altro E' una domanda, ma come fate a mettere Tutto questo cosa piccicoso Quanto arno, che fastidiosissimo Questo gioco è tipo Mario Ci faremo due falle grosse così Chi perderà questa sfida Nel prossimo video si dovrà mangiare un limone intero Iniziamo subito Vai, parto, Mario Rettiti Se ci avete fatto caso Nel Super Mario è La principessa viene rapita da Da browser E qua invece browser viene rapita dalla principessa No Che non ti puoi spaventare per ogni cosa Se le monede non si prendono Perché le monede ti fanno saltare per aria E' scoppiato E' scoppiato Oh, che... Eh, dai Stai andando bene No Dai, no, c'ero però Guarda che c'è scritto lì Salto Olè Salta, salta Oh, non ci credo E' pure morto Primo livello fatto No No, si muove Ti viene in automatico di prendere le volentine Quello è il problema Che cazzo è quello a fare Un funghetto con gli occhiali Oh, ho capito Mamma mia All you need this love Puttana di un fallino di merda Sono troppo un dio Che pelo, che pelo Pia il fiorellino, dai Che culo No, pagagna stai Mentre sono in fuocaio No, guarda come salta Non lo so dimenticatelo Te le voglio entrare Allora Guarda cos'è Ambricka Altro che di merda Guarda che cappellino Ciao, lui Sembra il becco di una papera No, te Perché in tutti i giochi Prendere ste cazzo di monete Quando le devi prendere Fai difficoltà In tutti i giochi Prendere le monetine E' l'abitudine, no? E fai una fatica qua Ricordarti di non prenderle È una fatica immonda Bello Si Ma perché non l'hai ammazzato? Scusa Perché sono un cazzone Ok, una troia d'acqua No No Traia la culo Traia la culo No Traia la culo Traia la culo Perché non mori Perché? Mi sono cagato addosso Lo prendo No Così va Oppa, oppa, oppa Gai mi stai Chiamava il forno No Dito Porca troia Deve essere volgare sempre Forza finuccia No Stai lì No Ah Stancante Meglio di che tu mani No Dovevo aspettare Stai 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 Perché? Ma perché? Ma perché? Tu hai idea Ora fare sta cosa qua Cosa vuol dire? Ci metto allo specchio qua Vede che succede? Ma sei un birichino Caccia me l'oro Ah, non c'è un bolo! Ah, non c'è un bolo! Ah, non c'è un bolo! Che culo! L'ho fatto! Secco, è quasi finito il gioco! È finito il tempo! Ora è il turno di Gianna Franca! Ora è il turno di Pro! Speriamo di non mangiarci il limone. Io devo riniziare da zero. Riniziamo dal primo livello, no? Questa cosa che i quadratini mi facevano esplodere. Olè, primo checkpoint. Vai. Olè. Ah, vaffanculo. Oh, fangat... Eh. Uh, uh. Mi credi, scemonito? Eh? No, bella. Ah, ok, grazie. Fui! Sì. Finisce il livello in modo incendianio. La culo. Eh, anche. Ah. Ah. Uh. Uh. Muori. No, non muore. No. Ah. No. Eh, tutto. Ah. La terza volta. Sbassati, accucciati merda. Non mi dico, non mi dico. Versi animaleschi di bro. Cora. Vai default. Vai default. Così. Ma vaffanculo. Certo. Ma no, sei un cretino. Eh, c'è un cretino. Scusate, scusate. Eh, non volevo. Guarda, vai. Porca troia. Ah, c'erano i cubetti. Che culo. Cos'erano? Ah. Porca troia. No, mi devo rifare sto pezzo. Salta. Oh, mi sono venito nervoso, eh. Che cazzo. Ah, c'erano i cubetti. SIi SIi Vani יח Pari siamo arrivati allo stesso identico Siamo arrivati allo stesso identico punto di orgi 20 minuti a testa e 20. Minuti ci siamo bloccati tutte e due Nello stesso punto li dove ci sono le piante carnivore Quindi a questo punto non ha vinto nessuno Facciamo pari o dispari E no, facciamo carta, forbice e sasso Chi ha la terza vinto Non si mangia il limone Mettiamoci in posizione da guerra Carta, forbice e sasso E vince Pro 1-0 Carta, forbice e sasso Carta, forbice e sasso Carta, forbice e sasso No, 2-0 Carta, forbice e sasso Nooo Basta Viene e vince Pro E secco dovrà mangiarsi un limone Truccato e dovrà mangiarsi il limone Sì, c'è una mano sola questo Incominciano le cose paranormali No, questo non può uscire e andarsene a casa Iee Io ti sento, io sento i tuoi I tuoi rumori No, il clock è Knock Knock No, che Eh No, che No, che No, che No, che No, che